5 4 3 2 1 vai accenno sinistro in destra 3 lascia stacca in destra 2 chiude per tornante sinistro 30 destri 30 destri in sinistra 4 sinistra 4 80 sinistri al tetto sinistra 3 in destra 4 50 tornante destro 30 30 sinistra 2 sì sinistra 2 sì per destra 3 tieni destra 3 tieni 50 al verde sinistra 2 tieni al sinistra 2 tieni all'albero diventa 3 in destra 4 in sinistra 4 30 sconnesso in destra 4 meno lascia per destra 4 20 sinistri per destra 4 80 tornante destro per tornante sinistro 50 al palo dosso in sinistra 4 30 dosso in destra 4 tieni 50 attenzione dosso anticipa sinistra 3 per destra 3 no strettoia alla casa 50 alla chiesa destra 3 palla interna per sinistra 4 vai sinistra 4 vai 80 tornante destro scivola tornante destro scivola per tornante sinistro tornante sinistro accenno sinistro 50 all'albero destra 3 lunga chiude 2 no per anticipa sinistra 2 lascia sinistra 2 lascia sinistra 3 sì sinistra 3 sì sinistra 3 sì in destra 4 meno continua tieni continua tieni alla cappella anticipa sinistra 2 per destra 2 tieni in sinistra 2 sinistra 2 30 inversione inversione destra inversione destra tieni sinistra per destra 2 lascia destra 2 lascia 50 sinistra 4 meno lascia accenno destro scivola in sinistra 2 sinistra 3 sì 30 destra 2 tieni destra 2 tieni per sinistra 3 lascia sinistra 3 lascia 50 accenno accenno sinistro stacca in destra 2 subito tornante sinistro tornante sinistro 50 50 50 accenno destro lascia 30 destra 4 meno lascia alla legna destra 3 lunga tieni in accenno sinistro 20 20 alle piante sinistra 2 chiude in tornante sinistro tornante sinistro 20 20 sì in destra 2 tieni per tornante sinistro al palo accenno sinistro 30 alla casa destra 3 2 tempi lascia 2 tempi lascia 2 palo destra 3 più 30 tornante sinistro tornante sinistro 40 destri tieni in sinistra 3 lascia 30 all'albero diventa 2 lascia 30 anticipa sinistra 2 sporco in destra 3 destra 3 50 alla ringhiera sinistra 3 meno tieni sinistra 3 meno tieni 30 anticipa destra 3 destra 3 in sinistra 4 meno tieni 30 per destra 2 destra 2 50 per 80 sinistri 80 sinistri al tetto destra 2 più lascia destra 2 più lascia 30 al palo a destra 4 tieni al cartello accenno sinistro compressione 40 per accenno sinistro 40 molta attenzione addosso in sinistra 3 in sinistra 3 tieni 30 accenno sinistro tieni per 50 per destra 4 meno si indosso in sinistra 3 sinistra 3 destra 4 tieni 30 anticipa sinistra 3 più in sinistra 3 più tieni 30 all'albero anticipa sinistra 3 meno tieni 30 al cartello compressione destra 3 più tieni per sinistra 4 meno per 80 destro tieni alla rete sinistra 3 meno tieni sporco 30 alla casa addosso in destra 1 destra 1 destra 1 50 alla casa griglia 30 stai a destra anticipa sporco sinistra 3 meno tieni sinistra 3 meno tieni per destra 2 lascia destra 2 lascia 40 destra 40 destra 2 tieni 80 sinistri all'albero sinistra 4 sinistra 4 sinistra 40 all'albero anticipa sinistra 3 50 sporco molta attenzione addosso in destra 2 tieni destra 2 tieni 30 all'albero sinistra 3 tieni subito destra 2 su ponte tieni destra 2 su ponte tieni sale 80 alla legna sinistra 3 lascia sinistra 3 lascia al palo sinistra 4 30 tornante sinistra 3 tornante sinistra 4 tornante sinistro 50 dosso in destra 3 lascia per tornante destro veloce tieni 30 sinistra 4 meno tieni per 30 attenzione griglia in versione sinistra tieni albiri destra 4 due tempi tieni al cartello 2 tempi tieni al cartello anticipa sinistra 4 in destra 3 tieni albiri sinistra 2 lunga tieni per destra 3 tieni destra 3 tieni accenno sinistro al cartello al cartello sinistra 2 tieni 30 30 per destra 3 lascia albiri continua tieni albiri sinistra 3 meno si lascia per sinistra 3 tieni alrovescio accenno destro lascia accenno destro lascia alrovescio ritarda destra 4 affinerai il diventa 3 tieni per sinistra 3 per sinistra 3 lascia 80 sinistra 3 lascia 80 al palo anticipa al palo anticipa sinistra 3 tieni per destra 4 lascia 50 destra 4 lascia 50 al cartello inversione destra 80 alla siepe sinistra 4 per destra 4 continua su ponte continua su ponte 80 all'albero tornante sinistro tieni tornante sinistro tieni per tornante destro tornante destro lascia 80 molto attenzione molto sporco in destra 3 tieni destra 3 tieni per sinistra 4 al palo continua 80 sinistri per destra 4 meno destra 4 meno 80 anticipa anticipa sinistra 80 anticipa sinistra sinistra 3 più taglia destra 3 per 80 sinistri al giallo 80 sinistri al giallo diventa 4 continua 80 attenzione destra 2 tieni destra 2 tieni per anticipa sinistra 3 meno sinistra 3 meno per destra 4 destra 4 30 al palo anticipa sinistra 3 sinistra 3 sinistra 3 in destra 2 più per sinistra 3 lungo lungo tieni 30 30 30 destra destra 3 tieni per 80 sinistri al palo attenzione destra 2 meno per sinistra 3 sinistra 3 per destra 4 destra 4 50 a rovescio sinistra 3 tieni sinistra 3 tieni 30 per destra 2 l'abbiamo finita grande